Benvenuti in Italiano Standard, il podcast che parla della bella lingua, degli aspetti linguistici, certo, ma anche sociali e culturali dell'italiano contemporaneo. Oggi ti do una pillola di vocabolario, qualche parola che potrai usare nel tuo dizionario personale, per uso orale, ma non solo. Sei sposata o sposato? Beh, oggi ti parlo di parole che usiamo per le persone non sposate. Celibi o celibe quando parlo di una singola persona non sposata. Queste parole sono tornate di attualità da quando le persone sposate sono sempre più numerose anche al servizio diretto della comunità cristiana e recentemente persino nella Chiesa cattolica, che ha fatto del celibato una condizione necessaria per l'ordinazione religiosa, si parla talvolta di assimilare ai preti anche uomini sposati. Ma per parlare di persone non sposate, da qualche decennio si è imposto nella lingua italiana l'uso del termine di importazione inglese single, come voce più moderna e socialmente corretta, anche perché può essere usata in riferimento all'uomo come alla donna. Per indicare la sola donna non sposata, invece, si dice ancora nubile, ma l'uso di questa parola è prevalentemente burocratico, laddove celibe va bene sia per il genere maschile sia per quello femminile. Comunque, evitiamo il titolo signorina per una donna giovane non ancora sposata. È vero che ha lo stesso significato di nubile, ma oramai suona ironico, scherzoso. Ed è parola usata sempre più raramente, per non parlare di signorino. Te vado avanti, signora. Sono signorina. Sì, signora, sì. Sono signorina. Bene, signora. No, sono signorina. Mi scusi, signora. Altro termine scherzoso per identificare una donna celibe, soprattutto se non più giovane, è zitella, che come signorina non ha davvero un corrispettivo maschile. Se infatti lo scapolo è soprattutto un uomo libero dal matrimonio inteso come una costrizione, la zitella è spregiativamente intesa come una donna che non conosce le gioie della vita matrimoniale. Entrambe le parole, zitella e scapolo, riflettono un pregiudizio di genere che è meglio evitare. Ed è così che si è affermato l'inglese single, appunto, parola neutra ma di significato più ampio. Le persone single, infatti, semplicemente non hanno rapporti amorosi, mentre celibi, per farla breve, significa che non sono sposate. Se anche tu vuoi fare dell'italiano la tua lingua, continua ad ascoltare questo podcast tutte le settimane in rete. Italiano Standard con Alessandro G.